Un altro momento di spettacolo, anche qui un'amica che ci è venuta a trovare, io la vorrei vicino a me, Marisa Benes che è già microfonata, ma non è vero che il microfono... Sì, c'ha il microfono rosso. Buonasera a tutti. Io ormai so già quello che... Non è vero che Marisa ha il microfono... È microfonata, c'ha il microfono rosso. C'è tutta la sera. Marisa, grazie innanzitutto. Marisa Benes, Club Diamante FWG, quindi una grande scuola dove si tengono dei corsi, però ogni spettacolo ci portate nelle serate Miss Italia a qualcosa di particolare. Marisa, tra l'altro, nelle finali regionali ha anche il difficile compito di gestire le ragazze nelle prove. E non è una cosa semplice, però è una grande professionista. Poi ci portate gli spettacoli, non potevate mancare questa sera. Vi ringrazio, vi ringrazio di aver pensato a noi anche quest'anno. Sentivo 81 anni di Miss Italia, 40 anni di carriera di sprint. Ho pensato che tu dicessi 81 anni suoi. No, non mi permetterei mai. E inoltre la nostra società, Club Diamante Friuli Venezia Giulia, ha il 42esimo anno della fondazione. Quindi tanti ragazzi sono passati. Questa coppia che presentiamo questa sera è nuovissima insieme. Sono due atleti con una lunga carriera ciascuno dietro a sé, insieme da poco. Per varie vicissitudini hanno cambiato partner, vari partner. Pierluigi ha ballato anche per l'Inghilterra. Lisa è stata campionessa italiana con un altro partner. Insieme si presentano adesso qui a Telefriuli per la prima volta dopo il campionato che hanno fatto poco tempo fa con un ottimo risultato. Appartengono a classe internazionale, quindi la più alta. Pierluigi e Lisa presentano un jive. Con noi Pierluigi e Lisa, Club Diamante FWG. A voi. Applausi. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie per la visione Complimenti, ancora al centro per un altro applauso Grazie Pier, scusa dico a buttazioni, mi avvicino un attimo a sdrindule in questo perché ti ho visto colpito, commosso Mi emozionano ogni volta, mi viene da piangere Si vede che abbiamo un cuore ancora, sono troppo bravi E il bello di sdrindule è proprio questo Allora, adesso